Dal 21 agosto il Re Leone trasporterà il pubblico in un incredibile viaggio nella savana africana, dove è nato un futuro re. Durante l'anteprima italiana del film, tenutasi a Milano, abbiamo incontrato Cheryl Porter, cantante vocal coach che interpreterà la nuova versione del Cerchio della Vita. Allora, Hakuna Matata, no worries to the end of your days. Allora, musica, la magia, la musica ha la capacità di portarci via. Un'altra volta Disney ha fatto questa magia con questo rinnovo di questo grandissimo film storico e ci fa rivivere una volta, si entra per un attimo di quando noi eravamo piccoli e si rivive le nuove emozioni, le nuove sentimenti che abbiamo sentito tanti anni fa. Grazie. Thank you, darling. Cantare. Cantare mi fa stare senza pensieri, quindi l'attimo in cui sono sul palco e canto, ma anche a casa mia, insomma, davanti a un pianoforte, è Hakuna Matata. Te la senti di cantarci una delle tue canzoni preferite del Re Leone? Delle tue canzoni preferite del Re Leone. Ah, ok, perfetto. Senza pensieri la tua vita sarà, chi vorrà vivrà in libertà, Hakuna Matata. Grazie mille. Cosa mi fa stare senza pensieri? Allora, forse l'unica cosa che mi fa stare senza pensieri, lo so che è banalissimo, però è stare sul palco. Quando sto sul palco non c'è nient'altro che quello per me. Allora, lo vidi, avevo 17-18 anni, ma pochi anni dopo, nel 99, quindi 5 anni dopo, nacque mia figlia. E il Re Leone fu il mio incubo, perché lo vidi per 300 volte, era il suo film d'animazione preferito. Io ogni volta cercavo, no, di farle cambiare idea, di andare su altri cartoni della Disney, ma non c'era verso. Lei tutte le volte diceva: mamma, guardiamo, sapevo le battute a memoria, non sto scherzando. È la tua scena preferita? Ma non c'è una scena preferita, c'è proprio un messaggio che porta questo film. E oggi più che mai credo che sia, ci vorrebbero messaggi di questo tipo, quindi la forza, il coraggio che manca spesso, il coraggio anche di essere se stessi, il coraggio di andare avanti nonostante le difficoltà, è il messaggio di questo film che è importante. Grazie mille, Lenoir. Cheryl Porter raccoglierà l'eredità di Vanna Spagna con una nuova interpretazione dell'iconico brano. Ma vi ricordate la versione originale? È una giostra che va, questa vita che... Poi la canta Cheryl stasera. È una giostra che va, questa vita che... Gira insieme a noi, e non si vede.